Questa storia d'un scarparo emigrante, cala la sotterra, a so madri e a so patri. Arrivarono in Canada, cudu sorte na camisa. Arrivarono qua speranza di la strada d'oro promessa. Quattro figlie e una moglie, scarpara cominciani a fare uso mistieri, per poter buscare lupani. Ora tutti vi lo dico, una famiglia rovinata, la sapere di sto fatto, come fecero chi sta sbagliata. Da una volta lo pigliaro, lo scarparo, e lo misero in galera, con tutti so paesano. Si lassau marteggio e li chiovan dallo tavolo. La putia la chiuiero, con le luci aperti lassaru. Arrivano lo suo figlio, piccidare una vasata, ma suo padre non ce n'era, e la porta tutta scassata. Lo portara Pedawala, cu suo frati dell'Italia. Lo trattarono come un cane, Gesù è morto di fame. Per 3 anni lo lasciaro, con lo cuore asciazzato, a pensare li suoi figli e a moglie strapazzata. Chi faceva sto scarparo, lo misero in galera. Ci parevano che era fascista e nemico dello Stato. Disse come vuole Dio, ogni giorno ci pregava per la mente e famiglia che supportava. Dopo la guerra lo tornaro, lo scarparo a sua famiglia, per trovare i suoi figli, con 2 sordi e una camisa. Ogni c'era la putia, ora c'è una fruttaria. A sua vita condannato, perché era italiano. E per tanti anni dopo, sto condo manco una parola,
luz carparus affrondava, e governus scordava. Questa storia do Scarparu senza scarpe, l'usa pitico ci corpa, la giustizia ancora n'affari. Questa storia do Scarparu, lo Scarparu senza scarpe, lo sapitico ci corpa, la giustizia ancora n'affari.